siamo qua a lodi ragazzi dormito freschissimo ci becchiamo dopo dai e e e e e e e e e Lascia un filo C'è un pino Miau Minchia Sta scappato Luna hai visto Dio caro Un missile Eh Minchia un missile Figa Supercampo rom ragazzi Yeah Siamo a Lodi Eh Luna Area sosta gratuita Poi ve la faccio vedere bene Area camper Regaz gratuita del comune Sosta massimo 72 ore Camperoni il nonno è lì Corrente a pagamento Due ore otto ore Dieci cento e ventiquattro minuti Qui c'è qualcuno che si è innamorato Questo è lo scarico Camper wash Bo raga io non so come si vede perché lo schermo si è rotto come vi ho detto nello scorso video Quindi spero si veda qualcosa Non lo so Allora prendiamo Accendi i sigarri Apriamo il fuego Yes Olio motore Arancione come dice qualcuno Si vede arancione Tre spicchi d'aglio Vai Ok Boom Mettiamo le zucchine così Bene Aspettiamo che si sciolgono Tra l'altro sta cazzo di pentola dello chef from kitchen Calza perfetto il coperchio Bru Buono Aspettiamo A dopo Salsiccia qua Ci siamo quasi direi Ancora un altro pezzo Pezzettino così Tac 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 Boom Ci siamo Questo qua lo buttiamo Questa la rimettiamo in frigo Facciamo prendere il colore alla salsiccia Penso che la zucchina è già andata bene Bella storia Campergiamo Sempre al top Nulla da dire Yeah Ci siamo Ragazzi Ma che roba Oh minchia Paura Oh Paura Ma siccome io sono un po' Restivo A fare due padelle Facciamo così So che a tanti Non piacerà Però Una bella scottatura Adesso Ragazzi Acqua Si lo so Non è il massimo Però Questo Passa nel camper Nonno camper Quindi ragazzi Accontentate Guarda bro Minchia Risotto Salsiccia E zucchine Bella storia Banca poco Pronto Ragazzi Madonna Che roba C'è virus Eh Virus Tu credi Tu credi virus No Non c'è virus Fa un caldo fottuto Ragazzi Stiamo andando Verso L'ignoto Due chilometri Ci siamo Dai piedi Ciao Non lo spriti Grazie Stai fialendo Ferma lì Ferma lì Oh mamma Ferma Stai lì Di lei Uno di fuoco Eh Sono dappertutto I rompiti Che grezzissimi Non mangiare Ferma Non prendere Ferma lì È rubato No Sono stata brava Tieni Eccola qua Ferma Non puoi prendere da lì Te lo do io Stai seduto lì Metta la testa Dai No Una bella Aria di sosta Qua Tranquilla Ci sta Il posto In quadra di là Porca Ma faccio una bella Cagata Nel cesso Nautico Qui dalla zona E tutto E noi ci vediamo Porca Pieno di mosche Come sempre Al prossimo Video Yeah